Come designers, qual è il nostro rapporto con la natura? Come possiamo mitigare gli impatti che abbiamo apportato ai sistemi naturali e quindi su noi stessi? La parola natura deriva appunto dal latino, che in epoca classica significava nascita o generazione. Opportunamente l'essenza della natura è quella di essere in costante rigenerazione e trasformazione, di essere dinamica. La vita è sostenuta dall'interconnessione dei sistemi naturali. Come designer possiamo trarre ispirazione da questa idea e sviluppare soluzioni integrate per l'ambiente costruito. La mia ricerca negli ultimi anni si è concentrata sull'innovazione dell'architettura e del design ispirati dalla natura, conosciuta anche come biomimetica o design bioispirato. In biomimetica il progetto va oltre la ricerca estetica o funzionale e comincia ad esplorare il concettualmente strategico, qualcosa che sta tra l'utopia ambientalista e una pragmatica creatività. In particolare, io studio come gli organismi si sono adattati fisiologicamente e comportamentalmente ad ambienti diversi e cerco così di tradurre i principi appresi alla progettazione dell'ambiente costruito. La metodologia si concentra sul regno animale, sulle diverse pelli animali, applicando lo studio biologico alla progettazione poi di involucri edilizi. Ho scelto di studiare la pelle perché è un organo complesso che funge da collegamento tra il corpo e l'ambiente esterno, provvedendo a funzioni quali termoregolazione, bilancio idrico, protezione e comunicazione. In modo simile, gli involucri edilizi fungono da interfacce, da link tra abitanti ed elementi esterni. I progetti architettonici derivanti illustrano una metodologia integrante ed integrata. Con Architecture Follows Nature, principi biomimetici per la progettazione innovativa, propongo di attuare un cambiamento nel modo di pensare alla relazione tra il mondo costruito e quello naturale, illustrando che possono essere integrati in modo creativo e intelligente e che il progetto bioispirato può non solo aiutarci a rispettare l'ambiente, ma anche essere bello.